Nel campionato di eccellenza in Friuli Venezia Giulia, la vittoria per 3-1 del Charlis Muzzane nell'anticipo di sabato contro il Fontana Fredda permette all'11 del mister Pino Vittore di issarsi al primo posto della classifica a punteggio pieno con 9 punti dopo 3 partite. Non è stata una bella partita quella vista al Della Ricca tra gli Orange e i rossoneri, ma il Charlis Muzzane ha saputo interpretare molto meglio rispetto al Fontana Fredda le fasi dell'incontro, piazzando le zampate di Osso e di Borsetta nel secondo tempo che hanno sbarrato la strada al team dello squalificato Ottoni, lanciando in orbita Capitan Fabbro e compagni che a questo punto, una volta di più e con i favori della classifica e dei successi ottenuti fino adesso, si propongono come squadra da battere. L'arbitro, il signor De Prato della sezione di Udine, assistenti del primo arbitro sono Mignutti e Esposito. Facciamo partire i cronometri. Questo Charlis Muzzane contro Fontana Fredda, dunque in diretta su Udinese TV. Sono le 7:10 e il DS Merlino era piuttosto preoccupato della scarsa affluenza. Poi però quasi c'è un colpo di mano, vediamo se l'arbitro però protestano abbastanza vivacemente i giocatori del Charlis. Adesso non so, bisognerebbe rivedere, però è chiaro che una protesta così vibrante fa presupporre che qualcosa di particolare possa esserci stato. Per Pippo Fabbro ha timbrato appunto il cartellino 3 volte in 3 occasioni su 4, una volta con una doppietta, quindi c'è ora un'occasione per il Charlis, anzi un'azione in profondità, il cross di Accampora, tiro mestiere, ecco azione palla gol e subito a rete Moras ha aperto subito le marcature dopo 2 minuti, è già 1-0 per il Charlis. Meno male che avevo detto che il Fontana Fredda aveva iniziato aggressivo. C'è ovviamente Fabbro, c'è Accampora sì. Poi va direttamente in porta Grion, forse per provare a sorprendere Onnivello che aveva battezzato il palo lontano, ma chiaramente da lì o tiri una Berta a velocità pazzesca oppure un pontiere anche dell'esperienza di Onnivello a questi livelli non lo batti mai. Con il numero 4 dei padroni di casa si fa però soffiare il pallone da Moras che lancia immediatamente Alcantara e questo è un fallo commesso da Candussio al limite dell'area. No, calcio di rigore? Gli ha dato calcio di rigore, sì. Per forza gli ha dato calcio di rigore anche perché la velocità di Alcantara. La velocità di Alcantara è stata determinante in questa circostanza. Vediamo però che l'arbitro sta parlando con l'assistente e conferma la sua... Ha preso il provvedimento e rigore, si è ammonito Candussio e rigore. E dunque Alcantara contro Del Mestre. Palla da una parte, portiere dall'altra. Charlis Muzzane 1, Fontana Fredda 1 e ancora a segno Alcantara che non smette di gonfiare le reti delle porte dei portieri avversari. Di Presotto però mi sembra che Osso che è di nuovo passato da questa parte, niente. Mengue qui è toccato a pallone con le mani, lascia correre l'arbitro anche se il pubblico si è scaldato. Osso Armellino subisce un altro fallo, ma il signor De Prato dice che si può proseguire. Chissà che non ci sia. C'è comunque un recupero abbastanza sostanzioso perché in occasione dell'infortunio a Marco Moras c'è stata tanta attesa. Cudini fa sibilare il pallone nei pressi dell'incrocio dei pali alla destra di Onnivello. Le notizie che ci arrivano dagli altri campi, no, seguiamo prima questa azione del Charlis con Fabbro che in qualche modo riesce a mettere in moto l'appena citato Piccolotto, il suo cross raso terra, pallone sui piedi di Armellino che la piazza Alessandro Osso Armellino. 2-1, sì, c'è stata una deviazione, credo ci sia stata una deviazione. Corner per il Charlis Muzzane a rientrare e si ostacolano clamorosamente Nastri e Fabbro, autore di una doppietta, quindi a 3 minuti dal termine Verillo
ha messo le cose in parità, prende attenzione, Osso! Dai, Borsetta, lasciato colpevolmente solo dalla difesa del Fontanafredda, fa partire un destro dal centro dell'area di rigore, neoentrato Andrea Borsetta, chiude di fatto la partita perché andiamo sul 3-1. Ma migliore in campo, Io dico Piccolotto, sì, che ha girato la partita secondo me. Piccolotto, però anche Osso secondo me alla fine ha dato quel quid. Se avesse segnato uno di quei 2 gol magie che ha provato sarebbe stato, sì, possiamo dire Piccolotto, sì, perché è anche un giovane, perché ha giocato con la rappresentativa. Vedete, occhio a Nastri, 2 contro 1, non si è accorto Nastri che c'era in posizione regolare Osso e poi Fabro viene anticipato. Finita. Diciamo Piccolotto, e se mi consenti, almeno fino a che non è stato spostato sulla fascia, anche Alcantara mi ha favorevolmente impressionato. Quindi uno per parte. Finisce a Carlino, Charlis Mussane batte Fontanafredda per 3-1. Alle spalle della capolista, unica imbattuta, c'è il Chions che ha messo assieme fino a questo punto 7 punti in 3 partite, frutto di 2 vittorie e un pareggio. Della formazione pordenonese fino a questo punto impressiona soprattutto il fatto che è l'unica a non avere ancora incassato alcun gol. Solitamente la solidità difensiva è uno dei punti principali su cui si costruiscono le stagioni positive e sotto questo aspetto il Chions dimostra di essere già una delle migliori interpreti della categoria. Ancora a corrente alternata le squadre che, almeno in estate, avevano i favori del pronostico. Il Lumignacco è riuscito a battere la Manzanese per 1-0, mentre il Torviscosa è stato fermato in casa dall'Union Pasiano per 2-2. Sia per quello che riguarda la squadra di Zoratti, sia per l'11 di Carpin, il vero test sarà sabato prossimo, quando le 2 formazioni si affronteranno una contro l'altra al Tonello di Torviscosa. Per entrambe c'è la necessità di fare punti per non veder già scappare il Charlins Muzzane, che da par suo farà visita a un 30°, capace di infilare nell'ultimo turno la seconda vittoria consecutiva, andando a vincere al Colaussi di Gradisca per 1-0. Nel fine settimana le telecamere di Udinese TV si sono accese proprio sulla sfida tra Charlins Muzzane e Fontanafredda. Il bomber e capitano del Charlins, Filippo Fabbro, ospite a Udinese TV, vede così la partita. Alla lunga, nonostante abbiamo espresso non completamente il potenziale del nostro gioco, alla fine è venuto fuori, secondo me, la qualità maggiore, insomma, una qualità comunque che è divisa su tanti giocatori che compongono la nostra squadra, e quindi alla lunga probabilmente abbiamo fatto valere il nostro tasso tecnico maggiore. Poi la partita si era messa subito bene perché siamo andati in vantaggio subito nei primi minuti. C'è stato questo pareggio sul rigore, una delle poche azioni comunque che abbiamo subito, e poi con l'andare del tempo, senza comunque esprimere magari grandi cose, però abbiamo creato parecchie occasioni e alla fine abbiamo portato a casa 3 punti assolutamente meritati. C'è stato qualche episodio secondo me che poteva comunque favorirci, con un paio di situazioni in area di rigore che potevano magari darci un rigore, però alla fine siamo riusciti a sbloccarla comunque su azione e la partita è andata probabilmente come doveva andare. Nella partita ci stanno vari aspetti importanti, ovviamente l'aspetto tecnico ma anche l'aspetto agonistico. È una partita abbastanza sentita perché comunque avevamo di fronte una squadra che ha una certa caratura sia tecnica che agonistica, e quindi sicuramente non ci stava a perdere una partita, e si è fatta sentire in campo, ma ovviamente cose normalissime, insomma, quando si ambisce a cercare di fare bottino pieno. È stata una partita un po' così spezzettata sicuramente in alcuni momenti, e questo magari non ha consentito soprattutto alla gente fuori di vedere il massimo del gioco, però comunque in certi frangenti ci sono viste anche belle giocate. Al termine della partita, a Carlino, complimenti tanto per i padroni di casa quanto per il Fontanafredda, che nonostante la sconfitta ha messo in mostra giocatori dal grande talento come Alcantara, che fanno pensare che il futuro prossimo dei rossoneri sia comunque brillante. Charlins Mussane batte il Fontanafredda per 3-1, fuori onda con il mister Vittore, a cui faccio i complimenti per la vittoria. Dico, mister, cambia Zeccati. Piccolotto secondo me è migliore in campo, è entrato e ha girato la partita. Osso ha fatto gol. Sì, tutto sommato
penso di aver azzeccato i cambi, anche perché insomma sono stati loro i protagonisti nella parte finale, però devo dire che se vogliamo fare un riepilogo generale della partita, penso che tutto sommato è legittima sta vittoria, tenendo conto che noi non sono stati dati credo 2 rigori, di cui uno clamoroso proprio, però vabbè, probabilmente l'arbitro non ha visto, meno male che comunque abbiamo vinto lo stesso. Mister, terza vittoria consecutiva, si pensava che questo duello tra Ciarlins e Fontanafredda potesse dire qualcosa anche in ottica campionato, perché tutti già pensano che sia fuga per il Ciarlins. Ma secondo me è molto presto ancora, sono 3 partite, noi siamo riusciti a fare questi 9 punti in 3 partite, però devo fare i complimenti al Fontanafredda che è una signora squadra, secondo me farà tantissimi punti, quindi oggi hanno trovato un bel Ciarlins secondo me, però è una squadra che comunque noi abbiamo questi 9 punti, abbiamo fatto 3 vittorie, giocando abbastanza bene, non benissimo, abbastanza, perché ancora facciamo qualche errore, però anche loro, il Fontanafredda è una bella squadra. Mister, va detto che avete dimostrato anche di saper vincere soffrendo, perché oggi non è stata facilissima portarla a casa in queste condizioni, con tanti ammoniti, gara nervosa, espulso uno anche. Sì, devo dire comunque che l'espulsione è stata un po' approssimativa lì, comunque vabbè, però devo dire che forse è la caratteristica delle mie squadre, quella di soffrire e poi gioire alla fine, è un valore aggiunto questo qua, si gioisce un po' meglio diciamo dopo aver sofferto. E anche un altro dato da rilevare è che avete vinto per la prima volta senza il gol di Fabro, quindi anche questo. Prego, senza il gol di Fabro, cioè senza. È vero, quindi bene, è stato molto generoso, lui ha lavorato per i suoi, però per la prima volta senza. Devo dire sì, in effetti è una statistica che questa ci sta, diciamo, però sono contento che hanno fatto anche gli altri gol, significa che il gioco di squadra tutto sommato inizia a vedersi. Vista condizioni di Moras, perché è uscito zoppicando, come sta? È una lussazione alla spalla, quindi andrà via un po' di tempo. Mi dispiace per lui perché aveva fatto un bel gol, poi è un giocatore di un certo tipo, una certa qualità, devo dire che è un po' sfortunato, cioè, perché l'anno scorso si è rotto il piede, quest'anno la lussazione alla spalla. Sì, cadendo male, che quello non è niente da dire agli avversari, però devo dire che insomma è un po' sfortunato da questo punto di vista. Ultima domanda, mister, prossimo turno che tipo di partita dobbiamo aspettarci dal Ciarlins? Perché ovviamente tutti vorranno giocare per la partita della vita contro di voi. Sì, vabbè, ma ci sta. Andiamo, giochiamo col 13°, ci sta che tutti vogliono vincere con noi. Dobbiamo essere bravi noi a gestire tutte queste cose qua, se vogliamo fare bene. Dobbiamo gestirle. Essendo cattivi, essendo determinati, più su si va e più ci sono questi pericoli. Il Fontanafredda esce sconfitto dal campo del Ciarlins Muzzane, un Fontanafredda che non è riuscito a frenare l'avanzata della squadra del presidente Zanutta, ma Fontanafredda che esce da Carlino con che considerazioni, Presidente? Testa alta, a testa di aver fatto una buona gara fino a 10 minuti alla fine. Abbiamo mancato il 2-2 a pochi minuti lì e loro in contropiede ci hanno fatto il 3-1. Però lo spirito nostro è stato quello di costruire il gioco, andare sempre ad attaccare alto e giocare la palla. Per noi è solo l'inizio perché il nostro campionato è un altro, è quello che da dicembre in poi vedremo, per cui ve lo dico prima, ci sarà ancora mercato per noi, però con l'obiettivo di valorizzare i giovani. Oggi ha giocato un 99, 2,98, poi sotto io devo lavorare per l'azienda Fontanafredda c'ha 280 bambini del settore giovanile. Tutti di proprietà di Fontanafredda? Tutti di proprietà di Fontanafredda. Fra un anno o due devono giocare i 2000-2001 da noi. Così non si falliscono e si prendono giocatori da 4-5 mila euro al mese. No, non è la mia filosofia, è la filosofia della società, che davano per spacciata, fallita. Abbiamo pagato gli stipendi l'altro giorno noi, in contanti. Tanto per dire. Ecco. E quindi immagino anche la soddisfazione, però
qui, come dicevo prima, i risultati vanno, vengono, le prime squadre viene, sale, scende, però con un bacino d'utenza come, cioè meglio, con un vivaio come questo, alla fine il futuro è per voi. Noi dobbiamo lavorare solo per il settore giovanile, perché il futuro è là. Noi speriamo di fare anche qualcosa di più in campionato, però adesso è troppo presto, siamo appena arrivati. Il 5 luglio avevamo 3 ragazzi, adesso ne abbiamo 23 della prima squadra, di cui 98, 99 giovani Speranza, 94, 95, che io sono stracontento, la società anche. Il mister, il preparatore e lo staff hanno lavorato, sono un gruppo di ragazzi straordinari, per cui basta guardarli negli occhi. Oggi sono affranti, ma lunedì, martedì saranno ancora al lavoro con intensità e qualità. Facciamo così, dai, ci risentiamo verso dicembre, quando comincia il mercato, così avremo qualche kick. Va bene, dai, grazie, arrivederci. 3-1 la vittoria del Cernis Mussane sul Fontana Fredda, un Cernis Mussane che sta facendo festa nel dopo partita. Presidente, soddisfazioni oggi, anche perché Fontana Fredda ha giocato veramente una partita intensa, voi di più, avete sofferto ma portato a casa un bel risultato. Sì, una gran bella squadra, giovani che danno molta intensità al giro palla, una squadra sicuramente che darà filo da torcere a tutti. Abbiamo vinto una partita importante, diamo un po' di continuità dei risultati, facciamo tesoro degli errori in questa fase che ci stanno, cerchiamo di migliorare, cerchiamo di recuperare qualche uomo ancora che non è in perfettissima forma e dopo vedremo cosa succederà. Quindi sicuramente positivo i 3 punti, io direi positiva anche la prestazione. C'è già più di qualcuno che parla di fuga del Cernis Mussane, dopo 3 giornate, 3 vittorie, 9 punti, punteggio pieno, tutti pensano se ne vanno. No, se ne vanno in chiosco a bere una birra in questa fase. In questa fase bisogna pensare solo a fare punti. L'anno scorso abbiamo visto che il campionato si è vinto gennaio, febbraio, marzo. Noi potevamo anche fare bene l'anno scorso se all'andata avevamo fatto qualche punto in più. Quindi oggi l'andata bisogna pensare a fare punti, a mettere in cascina fieno per un girone di ritorno che sarà sicuramente importante e diverso sicuramente da quello dell'anno scorso. Presidente, so che ci tiene, parlando che con Fontana Fredda loro hanno un vivaio molto importante, però anche voi a Carlino state sviluppando un settore giovanile importante. So che ci tiene e so che le piace valorizzare anche questo aspetto. Ma sicuramente mi piace sottolineare che 13 anni fa, quando siamo partiti, c'era una squadra di pulcini a Carlino e basta. L'anno scorso abbiamo vinto 3 titoli regionali su 5 e quindi abbiamo ricostruito un settore giovanile da zero e ci tengo in modo particolare ad avere degli insegnanti, quindi gli allenatori che insegnino il calcio. Secondo me un bambino che ha voglia di far calcio e si applica può riuscire. Io non sono dell'avviso, certo il campione nasce uno ogni 100.000, tutti gli altri possono benissimo fare calcio, dopo ci sono le categorie adatte per separare chi si applica di più, chi si applica di meno, però secondo me se gli dai dei buoni insegnanti ottieni dei risultati nella crescita dei ragazzi. Presidente, ultima domanda, torniamo alla prima squadra, al prossimo turno c'è il 13° che oggi ha vinto a Gradisca, tutti vorranno fare figura super contro Carlino, voi siete pronti, avete qualche arma in più ancora da sfruttare? Ma ormai siamo quasi abituati, l'anno scorso in questo periodo eravamo verso terzultimi, penultimi e la partita col Carlino aspettavano il Carlino. Adesso siamo primi e aspettano il Carlino, quindi noi dobbiamo andare tranquilli e sereni a fare la nostra partita cercando di essere umili perché non dobbiamo pensare al primo posto, dobbiamo pensare di vincere la partita in questione. Se questo sarà l'atteggiamento, alla fine saremo tra quelli che correranno. Nei 2 gironi di promozione, invece, spiccano le partenze brucianti del Brian di Precenicco nel girone A e dell'Oldre nel girone B. Entrambe le formazioni sono ancora imbattute e, seppur le difese abbiano comunque già concesso più di qualche gol alle avversarie, la solidità delle 2 friulane fa ben sperare per il proseguio del campionato. Nel prossimo turno il Brian sarà all'esame del Fiume Veneto Bannia, mentre l'Oldre sarà di scena a Ronchi nel big match del girone B, considerando che i ronchesi
fanno parte del gruppo di squadre all'inseguimento della capolista, avendo già 6 punti, frutto di 2 vittorie. Interessante anche il cammino della Pro Gorizia nel girone B, che seppur sconfitta dall'ottima Valnatisone, seconda in classifica, già dimostra di essere a proprio agio nella categoria conquistata dopo la promozione nella passata stagione. Non c'è però tempo da perdere perché incombe già il prossimo fine settimana con partite di grande importanza. In eccellenza, come detto, il Cernis Muzzane sarà di scena a 13° e ancora il bomber Fabbro, capitano del Cerlins, mette in guardia sulle difficoltà che i suoi affronteranno contro l'11 di Bortolussi. Ma è una partita molto ostica per noi perché loro vengono anche da 2 vittorie e sono una squadra, diciamo, che anche loro mantengono sempre un'ossatura abbastanza fissa negli ultimi anni e non è mai una partita semplice. Sicuramente anche dopo aver fatto queste 2 vittorie saranno anche un po' carichi, un po' con entusiasmo. Starà a noi comunque farci sentire, partire bene, soprattutto all'inizio per mettere in campo quelle che sono le nostre qualità. Ovviamente se noi faremo così potremmo anche pensare di fare una buona partita, però sappiamo che è una squadra che può metterci in difficoltà. Il prossimo appuntamento con il calcio dilettanti su Udinese TV sarà per giovedì in occasione della puntata dedicata ai nostri 11 del Messaggero Veneto.